oggi vedremo come impostare molto velocemente un collegamento, una connessione tra FileMaker e Claris Studio in modo da avere una sincronia bidirezionale, quindi noi potremo creare e modificare record in FileMaker, in una tabella FileMaker e fare lo stesso in Claris Studio, quindi accedendo tramite una vista pubblicabile sul web e che consente l'accesso via browser, in grado di creare e modificare record all'interno della stessa tabella FileMaker. La tabella FileMaker è semplicissima, è questa tabella di nominativi. Vedremo che in realtà i campi presenti sono un po' più di quelli che vediamo, questo per dare un'idea anche della flessibilità di Studio. Quindi ci spostiamo all'interno del nostro account su Claris Studio, entriamo con il nostro Claris ID e ci spostiamo nella sezione Origini dati. Premiamo il pulsante Crea nuovo e scegliamo di creare una nuova origine dati. A questo punto il sistema ci chiede di definire e configurare le impostazioni, in questo caso sarà di un server FileMaker in locale. In locale vuol dire non un server che opera su FileMaker Cloud, su Claris Cloud. Insomma. Quindi impostiamo la origine dati, che sarà lo URL che punta al nostro server, con aggiunto il percorso che punta a OData, perché Claris Studio ha bisogno di OData per da un lato reperire l'elenco dei file a cui noi potremo accedere e di conseguenza anche delle tabelle disponibili, e poi anche per effettuare le operazioni di lettura, scrittura e creazione dei record. Impostiamo le nostre credenziali, premiamo connetti e vedremo apparire i file a cui possiamo avere accesso, potrebbero anche essere più di uno con le stesse credenziali su questo server. In questo caso noi scegliamo il file FM Studio Test e vediamo che Studio ci espone tutte le tabelle disponibili. Selezioniamo clienti, premiamo salva e a questo punto il sistema dopo qualche istante ci darà conferma del fatto che la sincronizzazione è avvenuta con successo e la tabella clienti è disponibile per Studio. Quindi vediamo come procedere. Abbiamo due modi: possiamo spostarci nell'hub e creare una vista. In questo caso, per fare ancora prima, creiamo direttamente una nuova vista partendo da questa origine dati, quindi crea nuova vista. Scegliamo la tipologia di vista, possiamo avere un modulo, una vista con un elenco e i dettagli a destra, molto comoda. Per questioni di semplicità, tanto qui abbiamo la possibilità di scegliere qualunque tipo di visualizzazione, scegliamo foglio elettronico perché voglio mostrare come sia possibile in maniera molto semplice anche gestire una struttura dati più complessa semplificandola in Studio senza eliminare nulla. Quindi scegliamo foglio elettronico, andiamo avanti, diamo un nome magari, clienti FileMaker underscore tabella. La tabella è clienti, ce la conferma. Possiamo scegliere di creare un nuovo hub oppure di scegliere uno degli hub esistenti, in questo caso ne creiamo uno nuovo. La vista da creare ci viene confermato è clienti FM tabella ed è una vista tipo foglio elettronico. Premiamo crea e Studio in pochi istanti ci mostra tutte le colonne, quindi tutti i campi di FileMaker incolonnati come un foglio elettronico con tante funzionalità comode. Ma vediamo subito di limitarci, visto che abbiamo soltanto il nome, il cognome e la mail, di limitarci a queste colonne. Quindi
disattiviamo una serie di campi, indirizzo per esempio non lo vogliamo, cognome lo vogliamo, nome no, categoria non la vogliamo, sottocategoria, firma, email la vogliamo, la ragione sociale non la vogliamo, e frega attivo. Bene, proseguiamo. K non lo vogliamo, nazione no, logo nemmeno, modificatori no, ID cliente. Perfetto, ID cliente in realtà non sarebbe strettamente necessario, è soltanto per avere un'evidenza del fatto che i record vengono creati correttamente. Lo vedremo comunque immediatamente apparire anche in FileMaker. Comunque spostiamo, vedete, possiamo ridimensionare le colonne e possiamo cambiarne l'ordine, quindi allarghiamo un pochino la nostra tabella e in questo caso abbiamo una corrispondenza. Possiamo modificare il dato e se tutto è stato impostato correttamente, Studio tramite OData comunicherà in tempo reale la modifica. Ecco qua, il dato è cambiato automaticamente. Possiamo inserire dati, quindi in questo caso aggiungiamo un record. Confermiamo e vediamo che automaticamente il nostro record è apparso in FileMaker. Abbiamo visto che possiamo effettuare le modifiche anche in FileMaker naturalmente. In questo caso, visto che questa è un'applicazione web, dovremo aggiornare il dato e vedremo che il dato viene riletto correttamente. Quindi in questo caso abbiamo la possibilità di creare dei form web che agiscono direttamente su una tabella di FileMaker e nel caso anche di propagare dei dati in un verso o nell'altro, come abbiamo visto in maniera molto semplice. Questo era un esempio molto di base, ma naturalmente si possono fare anche cose decisamente più sofisticate applicando delle automazioni sia in un verso che nell'altro.